ITALIA E' PILA! Oh chiama tutti, tutti dentro qua! Oh raga tranquillo, non smetto, non è una... Oggi siamo campioni d'Italia, voglio ringraziare tutti i giocatori prima... Iniziamo dal Sabbatho, abbiamo già perscobili... Anima pace, troviamo tutta via un'irenica... Tornare un'idenatura a studenti per la dell' Hassinguّ oterra con una sch Hazzato peso, apprezzato peso e spostadino perstromi... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Poi dopo sono arrivati altri. Non tanti hanno creduto in noi. Milano non è Milano. Italia è Milano! Ciao! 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 Ciao!